Mi chiamo Aline Anna Maria, abito in via Sembon, sono a Milano da tantissimi anni, sono felice di averla avuta come sindaco, vorrei riaverla come sindaco, l'ho vista e ammirata in televisione più volte, ogni tanto incontro anche la sua mamma e vorrei che lei possa da più avanti negli anni come la sua mamma. La ringrazio signora. Grazie a lei di tutto, auguri, salve, grazie.